Ci troviamo qui nella chiesa di San Giovanni Battista che i francescani hanno costruito nel 1737 sopra un'antica chiesa crociata che si presume sia quella di Sant'Andrea, ma stiamo ancora studiando tutta la storia, la planimetria e con gli scavi pensiamo in qualche anno di dare i risultati. Questa chiesa ha sempre presentato problemi dal punto di vista della manutenzione, essendo vicino al mare, siamo a pochi metri dal mare, quindi soprattutto la risalita dei sali, dell'acqua, dell'umidità ci ha causato molti problemi, per cui ogni tanto bisogna rifare gli intonaci, bisogna rifare le fughe, la manutenzione delle linee elettriche e di tutto il materiale qui nella chiesa bisogna rinnovarlo. Nel 2000 abbiamo restaurato in modo completo il soffitto, togliendo tutti gli intonaci, soprattutto in cemento, gli intonaci fatti in modo maldestro nel passato. Abbiamo rifatto le fughe con cocciopeste e malta grezza. Nonostante questo abbiamo notato la cascata di polvere sia dalle fughe sia dalla pietra. Qualche mese fa abbiamo fatto un ulteriore intervento a base di raso sasso, un materiale che ci ha mandato la calchera di Trento, e abbiamo tolto, come vedete dal soffitto, anche dal colore si vede diverso, abbiamo tolto il precedente materiale, abbiamo ripulito le fughe e rifatto con questo materiale che è composto anche di calce idraulica, pozzolano e aggreganti. Comunque la scheda tecnica ve la spiegherà la dottoressa Chiara D'Avia, che partecipa a un restauro abbastanza delicato nella chiesa della Mensa Christi a Nazareth e viene dalla scuola di Ravagnan di Venezia. Prego Chiara. Allora sì, questa è una malta che è stata appunto progettata appositamente per questo tipo di pietra, che è un calcare tenero locale, argilloso, e questa malta ha la particolarità di essere prodotta da calcare. Queste calcare sono appunto dei forni che vengono costruiti come nell'antichità, quindi anche il processo di cottura della pietra è esattamente identico all'antico. La pietra viene scaldata in questi forni a circa 800-900 gradi, si ottiene una calce che è molto pura perché contiene circa l'82% di carbonato di calcio, il resto invece sono dei sali, al contrario di una malta invece prodotta industrialmente che contiene invece un contenuto di carbonato di calcio di circa il 60% e il resto sali. A questa malta, appunto, oltre alla calce idraulica viene aggiunta anche della pozzolana e dell'aggregato inerte, che sono praticamente delle sabbie grosse di fiume, e la caratteristica di questa malta, costituita appunto da questa sabbia grossa, ha la capacità di aiutare il movimento, diciamo, della pietra, che si dilata e si contrae, e soprattutto riesce a far fluire meglio le soluzioni saline che inevitabilmente passano attraverso questo tipo di roccia. E quanto tempo si prevede che resisteranno questi materiali senza fare un nuovo intervento?
La malta resiste per sempre perché appunto è prodotta come nell'antichità e la pietra purtroppo ha il suo processo di degrado che è inevitabile, però comunque è rallentato grazie a questo tipo di malta. Quindi essendo qui vicino al mare è tutto dire insomma ciò che stiamo facendo, ma speriamo. Bene, adesso vi annuncio che dalla ultima trasmissione di Telepace su Acco abbiamo fatto dei lavori anche nella cripta per completare un pochino il camminamento dei pellegrini che dalla cripta poi devono uscire di nuovo nella parte sopraelevata. Abbiamo tagliato la roccia per fare una scala nella cisterna e poi anche un androne è stato restaurato, anche se non parzialmente, anche se non abbiamo ancora finito. Andiamo a vedere questa scala tagliata nella roccia e poi parte di questo androne in restauro, in corso di restauro. Qui la cisterna è questa, poi si esce di qua. Questa era una cisterna che i francescani usarono dal 1737 perché l'acqua qui siamo in zona di siccità, quindi di primaria importanza. Nel 2000 abbiamo svuotato questa cisterna perché era ancora piena. Abbiamo anche aperto da questa parte una finestra per far asciugarla dall'umidità di tanti anni, perché entrando qui si faceva una sauna semplicemente. L'intonaco era fatto a base di cenere e calce, quindi impermeabile, e qualche settimana fa abbiamo tagliato la roccia e nella roccia abbiamo fatto questi gradini che in futuro saranno percorsi dai pellegrini. Come vedete qui abbiamo sul muro già disegnato la scala, qui verrà un pianerottolo con una ringhiera e da sopra usciranno e così completeremo il restauro di questa chiesa che rientra perfettamente nelle attività della custodia di Terrasanta, che ha come primario scopo quello di riscattare e restaurare i luoghi santi. Ecco, adesso usciamo verso la parte superiore e ce ne andiamo via come tutti i pellegrini faranno in futuro. Qui siamo nella parte superiore della cripta e qui dovrebbe finire il camminamento, diciamo la visita dei pellegrini. Siamo in fase di restauro anche di questo androne che abbiamo aperto soltanto qualche anno fa perché era chiuso qui. E dopo di qui
visiteremo in futuro altri 3 androni in cui verrà probabilmente una mostra della vita dei santi, San Francesco, San Paolo già l'abbiamo messo giù, qui dopo verrà San Francesco e forse San Luigi IX, re di Francia. Con l'architetto qui Laura Stegno stamattina abbiamo lavorato anche per vedere un pochino i futuri sviluppi di questo cantiere. Sotto abbiamo la cripta dove abbiamo fatto gli scavi prima del 2000 e in una zona, in una parte della cripta abbiamo anche sistemato la mostra su San Paolo. Da sotto i pellegrini avranno la possibilità di accedere a questa parte superiore attraverso una scala per concludere poi la visita in questa zona dove ci sono ancora altri 3 androni in fase di restauro.